secondo punto, che è quello inerente alla conferenza stampa, e cioè i calendari e la presentazione delle modalità di promozione delle concessioni, chiederei al vicepresidente Benedetto Pira di portarci il saluto della Lega Nazionale di Vietto. Andrea insiste come sempre perché io prendo la parola, ma non è il caso, perché io qui sono un ospite, così mi autogradito e partecipo sempre molto volentieri a questi incontri. Prendo la parola per associarmi a quanto già è stato detto prima da Paolo Manca e poi da Andrea, perché è giusto ricordare sia Vincenzo De Burtas che Giorgio Serra, che recentemente ci hanno lasciato. E naturalmente per tutti noi un grande dolore, un grande dispiacere averlo saputo così, senza che nessuno di noi si aspettasse un evento così triste. Ma un dolore grande è stato soprattutto per me, perché ho avuto l'onore di portare Giorgio Serra alla presidenza dell'allora comitato e dell'attuale delegazione di Nuoro, e aver avuto l'onore di collaborare con Vincenzo De Burtas per diversi anni. Sono due personaggi che ci hanno lasciato, che hanno dato molto al calcio dilettantistico e giovanile isolano, ed è giusto quindi ciò che Andrea ha deciso, cioè quello di tenere una riunione di consiglio direttivo qui a Nuoro proprio per commemorare le due eccellenti figure di dirigenti, di sportivi, di uomini. Detto questo, io porto il saluto della Lega Nazionale Dilettanti, che non so quanto meritatamente posso rappresentare nella mia qualità di vicepresidente dell'area centro della Lega stessa, e un incarico che sto svolgendo con piacere, perché mi ha dato la possibilità di non interrompere bruscamente la mia attività di dirigente sportivo dopo 28 anni di presidenza del Comitato Regionale della Sardegna. Mi auguro che questa mia presenza sia gradita e mi metto a disposizione vostra nell'eventualità che fosse necessario un intervento. Andrea Delfini non ha bisogno di aiuti o di consigli, perché sta dimostrando veramente di conoscere la situazione e di agire nella maniera più logica e più naturale. Quindi cosa vi posso dire? Buon lavoro, io assisterò con attenzione a tutte le vostre decisioni e se doveste avere bisogno di me sappiate che io sono a vostra disposizione. Buon lavoro. Grazie Benedetto. Dunque, prima di passare all'argomento dei calendari, diamo al presidente dell'Ustion della Frigo un distintivo della Lega d'argento con un doppio auspicio. Prima di tutto che fra 40 anni ci ritroviamo qui, perché vorrà dire che anche io ho mantenuto la posizione, visto che poi il nome che lo contraddistingue è uguale al nome mio, quindi è uno dei nomi migliori che ci sono in circolazione. Anche la Presidente dopo 40 anni. Allora, l'altro argomento è la presentazione dei calendari. In realtà i calendari la stampa li ha già trovati sul sito, sono stati pubblicati un po' a rate perché, come avete visto, i campionati di eccellenza iniziavano prima e quest'anno quindi sono stati pubblicati. Quelli di promozione prima sono stati pubblicati in una seconda tappa, quelli di promozione prima e seconda, e adesso abbiamo pubblicato da pochi giorni, da giovedì se non sbaglio, i campionati juniores, allievi e giovanissimi e quelli di calcio a 5 di serie C1. Quindi abbiamo praticamente terminato la presentazione sul sito dei comunicati dei calendari dei campionati regionali. Ci manca ancora il calcio femminile e il calcio di C2, di calcio a 5 C2. Bene,
Apparentemente quello che vi stiamo dando non è nulla di eccezionale che meritasse una conferenza stampa. In realtà vi devo dire che tanto abbiamo un progetto che è quello di realizzare un volume dove ci saranno trascritti tutti i calendari di calcio dove ci sono società salve. Cosa voglio dire? Dovremmo realizzare un volume dove c'è il calendario del Cagliari Calcio, il calendario della Serie C, che poi è la seconda divisione, delle squadre salve, poi dell'interregionale, poi dell'eccellenza, per arrivare sino ai giovanissimi regionali, includendo anche il calcio 5 e il calcio femminile. Un documento che poi alla fine per gli amatori del calcio è uno strumento infatti utile, perché ci sono gli appassionati che si trascrivono i risultati e assieme, anzi includendo in questo documento anche il progetto di promozione di retrocessione playoff e playout. Stavamo già prendendo dei contatti con un tipografo importante per fare un certo numero da dare a tutte le società e siamo stati stoppati perché probabilmente, senza anticipare che sarebbe scorretto, ci potrebbe essere un'iniziativa editoriale di un giornale quotidiano che potrebbe essere interessata a farlo per conto nostro, cioè ad allegare al quotidiano un documento di questo tipo. Figuratevi se riuscissimo in questa cosa che divulgazione avrebbe questo documento. Se poi non andasse in porto con questa iniziativa editoriale lo faremo con i nostri mezzi, naturalmente non con la stessa diffusione di poter un quotidiano regionale. In più, nei calendari li avete visti, c'è ancora qualche piccolo dettaglio che in questi giorni stiamo aggiustando, vale a dire alcune società si accorgono di non avere più disponibile il campo che avevano indicato, quindi magari c'è un altro campo e ancora per 1 o 2 settimane ci sarà una fase di stabilizzazione, diciamo, dei calendari.